Goffredo Serrini, biglietto da visita, architetto viaggiatore, almeno di un tempo, quando pendolava vigorosamente fra la Svizzera e Firenze, sua sede di residenza abituale. Entrambi, prima di tentare le vie della poesia, tentammo quelle del cantautorato, e lui con molto maggior successo di me, devo dire, però poi alla fine abbiamo ripiegato le ali e le chitarre, almeno io, lui ancora un pochino suona, e sui fogli. E Goffredo, detto Fefi, detto anche sommo poeta Fefi, fra noi amici, ha pubblicato questo libro da Polistampa, Tacquino con l'elastico, un titolo di notevole understatement, come sono le sue poesie, semplici folgorazioni così tratte dalla vita quotidiana. Una poesia che intenzionalmente si mantiene sull'ironico, sullo sottomodulato, sullo scherzoso, cercando di far trasparire attraverso le maglie di queste tonalità la profonda serietà dei piccoli problemi e delle piccole questioni, ora amorose, ora di lavoro, ora di vita, che ci riguardano tutti. Proprio perché era un architetto viaggiatore, io mi ricordo memoria uno dei suoi testi più memorabili, i treni non li sopporto, non mi danno più trasporto. Questa è la chiave, diciamo, per le poesie buffe, ma anche tenere, di Goffredo, che subito vi faccio sentire. Vai, grazie. Ma io vi spiazzerò con delle cose tristissime. No, ora, invece, seriamente, non lo so se vi spiazzerò, ma ho cambiato radicalmente la scaletta che peraltro non avevo fatto di questa lettura, così mi gioco già un minuto in questo modo, perché arrivando a Poggi Bonzi ho pensato, uno che qui aveva lavorato molti anni fa, uno dei miei maestri, diciamo così, che è Giancarlo De Carlo, che è un architetto che è morto da qualche anno, con cui ho avuto la fortuna di lavorare, frequentare per un periodo, e quando lui morì avevo scritto una cosa molto affettuosa nei suoi confronti, che è andata a finire in questo libretto, e essendo che a Poggi Bonzi ho pensato che mi sembrava bello ricordarlo nell'aria e leggere le cose che avevo scritto per lui, si chiama Commiato per Giancarlo De Carlo. Sono geloso degli alberi, dicevi, ne studiavi la forma e la figura, sono uccello volante, pensavi, e su di loro planavi, sfioravi le foglie, carpivi i segreti, a piccoli passi, a grandi ali, caparbio, tenace, durezza gentile, qualche volta atterravi, sulla pietra poggiavi, sul mattone, sul vetro, sul metallo suonavi, ascoltavo, un privilegio, trasmettevi, assorbivo, ora che sei foglia, ora che sei piuma, lasciati regalare questo mare fondo e nero, questi ettari di mistero, vola, migra, prenditi la formula della struttura, la curva e la caduta, la radice e l'aereo. Mantenendo questo cambio di scaletta vi racconterò tre storie di tre città, Firenze, Hong Kong, è una città, un piccolo paese in Cina. Questa si chiama Phi. Strana e intensa luce autunnale oggi a Firenze, luce argentata, apparentemente umida e plumbea, che però sfiora i marmi e le pietre di macigno delle cappelle medice, trasformandole in tiepide rocce appenniniche. Così, come un raggio di luce o colpo veloce e improvviso del vento, mi sei passata vicino, nel sogno ad occhi aperti di questa mattinata fiorentina. Ho la fortuna di questa finestra, specchio magico e sognante, in una città ormai assai diversa. Strana e intensa luce autunnale oggi a Firenze, luce argentata, apparentemente umida e plumbea, che però sfiora i marmi e le pietre di macigno delle cappelle medice, trasformandole in tiepide rocce appenniniche. Così, mentre osservavo la vetta e il cornicione, come un raggio di luce sollevatore di polvere o colpo veloce e improvviso del vento, mi sei passata vicino, lasciandomi trafitto nel sogno ad occhi aperti che continua di questa mattinata fiorentina. Ho la fortuna di questa finestra, specchio magico e sognante, di una città oramai assai diversa. Comincio a vagellare, come dicono a Prato, e nessuno mi può accarezzare. Così, prima di svenire, bacio la sedia dove fosti gentile e penso, ma chi mi ha dato quest'arte naturale di lavorare pensando al mare, da Prato a Livorno, senza ritorno. Questa si chiama Hong Kong Memories. Appena sceso, basta arrivare, sollevo lo sguardo per annusare. L'universo di odori, la potenza e la scia di questa nuova cosmogonia, e il resto travolto dal moto trascendente e fatale della molteplice fantasia orientale. Milioni di piedi, milioni di piani, sfiorano la piattaforma del mare, superano l'alto e il basso, navigando sulle scale. Flusso di parole digitali, cemento ben fatto sotto gli svincoli, esercizi di trasparenza, lontano dalla decadenza. Circondato dai diecimila Buddha, volo, plano, nell'oro, nel bianco, nel naturale, nel primo gesto rituale della meditazione occidentale. China Memories Su barche e sigarette costruite col bambù, estasiate e sorridete, spinte da braccia canne, nel silenzio navigate, un inchino, lunga vita ci auguriamo, nel regalo dell'acqua, l'equilibrio del pesce e del vogatore, tra pandori di roccia vegetale, lungo fiume di Natale. L'uomo col secchio in mano, ondulando, cammina generoso e perfetto nel lento movimento il suo portamento. Seguo l'azione del pennello ad acqua, l'eroico gesto della calligrafia, miracolo leggero e provvisorio, videogramma che evapora sul pavimento della piazza. Leggo queste due poesioni abbastanza recenti. Per te, pescatrice fortunata, sarei pesce fior d'acqua, nuotatore profumato, invece che peccato trovarsi senza rete nella profondità del dubbio a vivere nel sottomarino abbandonato, yellow di rabbia. Ti scimandai di cuore, anche se ti amai, anche se passammo un meraviglioso pomeriggio al bagno e nuotammo, fosti rapita da una medusa, Dio che male, la macchia di Livorno, ma sorridesti ugualmente, perché era l'unica cosa al presente.